Comando, prego. Chiamare Rachel. Vuoi chiamare Rachel, numero cellulare? No. Che cavolo vuoi? Sono davvero un medico, volevo soltanto... Rimediare un'altra palpatina, va! No, quel neo, volevo dirti... Per favore, non chiamare Bobby. Senti, calmati. Sta zitto, laido pervertito, mettiti in ginocchio. Non scherzo, voltati e mettiti in ginocchio. Ti prego, non farlo. Ho detto zitto. Ti prego, ti prego. Pensi di essere il primo che si crede speciale. Pensi di poter fare quello che vuoi. Non lo permetterà più a nessuno. Prego. Ti prego. Oh. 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 Travai. Grazie a tutti